Lo sapevi che in Senegal esiste un lago naturalmente rosa? Si chiama Lac Retba ed è uno dei luoghi più incredibili del pianeta. Il suo colore rosa intenso è causato da un'alga chiamata Dunaliella salina, che produce un pigmento rosso quando l'acqua è molto salata e colpita dal sole. È un fenomeno raro e sembra davvero uscito da un sogno. Iscriviti per scoprire le meraviglie del mondo, restando su YouTube.